Campioni d'Europa! Anche i miliardi, anche i domini, anche i luciari che sono i luoghi dell'estate, oggi siamo vivi sul tempo dell'Europa! Abbiamo i Mamma mia, mamma, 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 no, non ci posso credere che abbiamo vinto l'Italia, stanno mettendo l'Italia nella Coppa, amore. Mamma mia, mamma mia! No, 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 no. Bu! Bu! Pupupupupu Ma ma abbiamo vinto a Rigori? Sì, a Rigori Con una parata di Donnarumma Ciao Inghilterra, ciao Ciao Inghilterra, ciao Grazie a tutti Grazie a tutti